Bene, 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 sì. Allora, visto che tu sei entro, visto? Sì. Allora proviamo da qui, va? Che forse, forse. Allora. Sì, sì. Sì, ti sentite a conto a me? Sì, sì. Sì, immaginate essere in un parco qui, questa è una banditola, noi siamo siamo tutti vicini, io ti piaccio. E tu finalmente trovi il coraggio di farmi la richiamazione d'amore, eh? Dai. Beh, questo è facile. Dai, dai, mi dimentico che ti ripara, allora. Un attimo. Ok. Oh, oh, ma dove cazzo mi hai portato? Oh, ma siamo qua all'aperto sotto un albero. Cazzo, ma c'è pure il sole, figa. E dove vorrei andare? Ma al centro com, dal vecchio spizza, facci un goz, non si faceva un goz. Mi piace qui. Ma allora non c'è tara tra noi due, no? Non c'è tara. Guarda che se mi si chiapetta la pella la tua madre, tu non mi vedi più, mi vedi, eh? Più mi vedi, eh? Ma che due coglioni, oh. Oh, oh. Ma due, eh, zio, fa. Mi piacerebbe che stessi seduto e mi parlassi negli occhi. Ma tu sei troppo, Paco. Ma troppo, Paco. Ma poi, ma stai troppo addosso. Ma poi, ma che schifo. Ma ce l'hai una sigla alla bombazza? Eh? Alla bombazza? Ma tu sei troppo indietro, la sigla alla bombazza, alla Maria, così mi sale. E magari si combina. Ma tu sei troppo, terra. Troppo. Terra. Troppo. Terra. Troppo. Terra. Terra. Troppo. Terra. Terra. Basta, io ci illuncio, eh? Oh, Dio. Oh, Dio. Ma... Perché? Perché mi fai stop? Proprio nel momento più bello. Quando, quando te la sto per chiedermi fai stop? Oh, ma... Scusa. Proprio io... Me l'avevo capito. No. Eh, però... Sono stato bravo, no? No, papo. Sì, sì. Grazie a tutti.